Era seduta su una poltrona in soggiorno. Quando i carabinieri di Spinea l'hanno trovata entrando in questa villetta di Orgnano in via del Commercio, Agnese Mazzano, 80 anni, era senza vita da alcune ore. La segnalazione era partita dalla caserma di Milano, dove il marito Gianfranco Pasco, neurologo in pensione, classe 1939, si trovava con una dei due figli. Chiediamo perdono, comprensione, rispetto, avevano scritto, entrambi malati e decisi a compiere l'ultimo viaggio assieme. Per lei è stata fatale un'iniezione di farmaci, quella che lui, ora piantonato sotto shock nel reparto di psichiatria di Dolo con l'accusa di omicidio volontario aggravato, non è riuscito a farsi. La coppia era conosciuta nel territorio, ma io non la conoscevo personalmente, quindi non ho avuto rapporti con la famiglia. Ovvio che sono altamente dispiaciuta e costernata per l'accaduto, perché mi fa molto riflettere che magari ci poteva fare qualcosa forse, farli sentire più accolti anche se avevano dei problemi di salute. Fuori dalla casa rimangono gli oggetti che testimoniano una vita assieme che si è bruscamente interrotta, la vita di una coppia da tutti definita a modello. La salma si trova all'obitorio dell'ospedale dell'Angelo di Mestre per l'autopsia disposta dall'autorità giudiziaria che, assieme alle analisi di laboratorio, fornirà gli ultimi chiarimenti.